De Luca sei una vergogna, De Luca sei una vergogna, De Luca sei una vergogna, quello sei, De Luca, un bullo prestato alla politica, De Luca sei una vergogna. Questo è il paese dove caricano gli operai, questo è il paese dove caricano gli operai che non hanno uno stipendio da quattro mesi, delegato sindacale. No, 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 la Roma non c'è, la Roma non c'è, la Roma non c'è che carichia gli operai, la Roma non c'è. vergognatevi